La stazione di Padova da zona rossa diventa zona a vigilanza rafforzata. La decisione del prefetto di Padova Giuseppe Forlenza, in linea con le disposizioni del nuovo decreto sicurezza, è stata comunicata durante l'ultimo comitato per l'ordine e la sicurezza alla presenza delle forze dell'ordine dell'amministrazione comunale di Padova. Adesso c'è un decreto sicurezza che è stato approvato, è legge, e quindi il prefetto oggi ci ha comunicato questa cosa che evidentemente sapevamo tutti, del fatto che sia diventata legge, e quindi c'è la possibilità per ogni prefetto, d'accordo con le forze dell'ordine, e questa è una novità rispetto al passato, alla presenza anche del procuratore della Repubblica del Tribunale di Padova, può decidere se una determinata zona può essere destinataria di un controllo un po' più importante rispetto a quelli che vengono fatti normalmente. Nel giorno della scadenza, il provvedimento che prevede i controlli ad alto impatto nella zona della stazione è stato rinnovato per un periodo più lungo di 6 mesi, questo in base a quanto previsto dal nuovo decreto sicurezza, che consente di stabilizzare queste misure per periodi più lunghi. Si è condiviso che l'unica zona di Padova dove è utile continuare questo impegno da parte delle forze dell'ordine sia la zona della stazione, per cui rispetto al passato non cambia assolutamente nulla. È istituita sulla base del decreto sicurezza questo comparto che durerà per 6 mesi. Nelle ultime ore, durante i controlli nelle vie vicine alla stazione, i carabinieri hanno arrestato un 26enne gambiano sorpreso in piazza De Gasperi insieme ad altri nordafricani. Alla vista dei militari, lo straniero si è dato alla fuga verso via Tommaseo, dove è stato bloccato. Nascoste nel calzino aveva 5 dosi di hashish pronti per essere spacciate e una dose di marijuana.